Vi piacerebbe, in caso di grandinata e danni alla vostra vettura, quando portate la vettura in carrozzeria, sapere il nome del tecnico che vi ha riparato la vettura, quindi sapere gli anni di esperienza che ha il tecnico, o vi basta semplicemente conoscere il nome della carrozzeria che vi consegna la macchina? Questa domanda è perché ogni tecnico ha anni differenti di esperienza. C'è chi dopo 2 mesi ripara le macchine, c'è chi dopo un anno dal corso ripara le macchine, c'è chi ha 10 anni, 20 anni o anche più anni di esperienza. Quindi vi interesserebbe vedere anche dei video su come ogni tecnico lavora e quindi capire l'esperienza del tecnico che vi ha riparato la vettura? Fatemi sapere nei commenti, condividete, ci vediamo nei prossimi video.